Ciao a tutti, in questo video ve lo presentare una poesia di Jean De Bruyne, Ti auguro di vivere. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. Veniamo alla poesia Ti auguro di vivere di Jean De Bruyne. Ti auguro di vivere senza lasciarti comprare dal denaro. Ti auguro di vivere senza marca, senza etichetta, senza distinzione, senza altro nome che quello umano. Ti auguro di vivere senza rendere nessuno tua vittima. Ti auguro di vivere senza sospettare o condannare, nemmeno a fior di labbra. Ti auguro di vivere in un mondo dove ognuno ha il diritto di diventare tuo fratello e farsi tuo prossimo. Bellissima questa poesia di Jean De Bruyne. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. Ciao a tutti.